abbiamo mai veramente lavorato insieme, ma abbiamo organizzato insieme molti incontri di astrofisica del plasma in cui abbiamo discusso, lui più sul lato solare, io più sul lato extragalattico, abbiamo discusso i temi principali, la fisica, gli aspetti della fisica che ci permettono di interpretare sia l'attività solare sia le attività a livello extragalattico. Devo dire che siamo sempre stati e siamo tuttora grandi amici, ci sentiamo regolarmente, anche adesso. Io anche sono in pensione, sono anche più anziano di lui perché sono andato in pensione anni fa, e mi auguro che soprattutto lui continui a lavorare così attivamente come ha fatto fino adesso e che ci organizzi altri meravigliosi incontri anche qui all'Università della Calabria, in modo che possiamo continuare le nostre conoscenze e a sopravvivere con dei bei risultati, insegnando anche ai giovani quello che abbiamo, su cui ci siamo divertiti noi e su cui anche lui potrà continuare a far lavorare i propri ragazzi. E gioco anche con il Planetario di Torino, sono anche presidente. E sono stato questa mattina a visitare il vostro planetario, il vostro nuovo planetario, e spero che potremo anche su quello avere qualche collaborazione. Con Pierluigi, da quando ero ragazzino all'osservatorio a Meudon, perché io ho fatto il postdoc con Mangenet, che è stato uno la persona con cui Pierluigi ha in qualche modo iniziato a lavorare, e quindi lo conosco da quando ero ragazzino, e per me i suoi lavori sono stati un faro, una direzione precisa, ma soprattutto le discussioni spesso avute con lui. Sono venuto molto spesso in Calabria e ho potuto apprezzare, oltre il suo contributo scientifico, come sia stato in grado di realizzare probabilmente il miglior gruppo che abbiamo in Italia sugli Space Plasmas, e da questo punto di vista veramente chapeau, soprattutto dalla capacità di preoccuparsi perché giovani e altre persone intorno a lui formassero un gruppo con cui poi portare avanti delle linee di ricerca che non si fermassero allo studente di PhD che poi deve partire, deve andare via, eccetera eccetera. Il mio unico dispiacere è non essere venuto a lavorare come avrei forse potuto fare in maniera più produttiva e per tempi più lunghi qui da loro, ma così. La collaborazione con Pierluigi e poi la collaborazione col suo gruppo, perché effettivamente, ecco, un altro dei punti fondamentali che è riuscito a fare un gruppo coeso di persone che si parlano, che collaborano, quindi alla fine lavorare con lui, lavorare con i suoi studenti e poi diventati colleghi, tutto sommato è praticamente la stessa cosa, e questo devo dire è abbastanza raro in un ambiente scientifico. Io ho conosciuto Pierluigi Veltri negli anni 70. Quando io ero in matricola a Pisa, lui era più avanti di me, era perfezionando, e poi l'anno successivo io ero ancora negli studi alla scuola normale di Pisa e lui è andato a Meudon, parte degli studi di perfezionamento. Successivamente ci siamo rivisti abbastanza presto e a seguito di una serie di incontri su cosiddetti plasmi astrofisici che hanno avuto cadenza circa annuale e sono stati un'occasione di fare amicizia scientifica. Non abbiamo mai pubblicato alcun lavoro insieme, però ho imparato da lui tantissime cose e quindi per me è stato un gran piacere essere qui a festeggiare il suo 70°. Particles making beams, and the result was to develop some waves here which suppress the thing. Oh, the bomb, the event. Yes. Pierluigi, après avoir terminé ses études à l'École normale supérieure de Pise, a été envoyé à Meudon et il a atterri dans notre laboratoire, et c'est moi qui ai surveillé son travail de l'équivalent du PhD. Et
Après ça, il est rentré à Pise, pas à Pise, il est rentré en Calabre et nous avons continué à collaborer et du coup les relations se sont faites. Il y a eu des étudiants de Calabre qui sont venus à Meudon et des étudiants de Meudon qui sont allés en Calabre. Notre collaboration a été très largement informelle et nous avons trouvé ça très bien. Nous n'avions pas de compte-rendu à faire. On était responsable devant personne et c'était parfait. Dunque io ora sono ricercatrice all'INAF, in particolare all'Osservatorio Astrofisico di Arcetri, che sta a Firenze. E mi occupo di galassie, sono una studiosa di galassie dell'universo vicino. E io sono nelle galassie perché stranamente, questo può sembrare una cosa strana, ma la mia tesi che io feci qui con Pierluigi nel lontano 83, mi sono laureata a gennaio dell'84 all'Università della Calabria, la tesi era sui jet extragalattici. Ora sono tanti anni che sono passati e devo dire che probabilmente il ricordo più vivo che ho è di aver vissuto l'università in una grande famiglia, ai miei tempi questa università era a numero chiuso, non so ora se lo sia o meno, ma insomma ai miei tempi lo era e quindi eravamo in pochi, il gruppo di fisica alla fine eravamo tra 15 e 20 studenti e vivevamo questa esperienza universitaria tutti insieme. Diciamo, questa cosa è sempre rimasta nel mio cuore, questa esperienza, proprio perché anche fra gli studenti e i docenti si era instaurato un bellissimo rapporto di collaborazione. Quindi questo diciamo, è il ricordo più vivo che ho dei miei anni passati ad Unical. Io sono arrivato qua nel 2007 e mi sono laureato poi in fisica, nel 2012 ho fatto la specialistica in astrofisica e poi ho fatto qua anche il dottorato e alla fine del dottorato in astrofisica sono andato in Belgio per fare un postdoc e adesso mi trovo in Belgio da 4 anni circa. Cosa ti lega qui all'Università della Calabria? Beh, allora sì, ho fatto degli studi di fisica dei plasmi con applicazioni in campo astrofisico e mi lega ancora appunto una collaborazione scientifica su tematiche di fisica dei plasmi spaziali, fisica solare e di interazione Sole-Terra, per le quali devo dire che il gruppo della Calabria è riconosciuto a livello internazionale per la sua qualità e produzione scientifica. Adesso sto facendo dottorato a Monaco, al Max Planck per Plasma Physics. No, mi sono trovata molto bene e sono stata molto contenta di aver studiato qua, sia triennale che magistrale. Tua esperienza con il professore Veltri? Sia con lui che con Denis Perrone mi sono trovata bene, è sempre stato molto disponibile verso gli studenti anche, è sempre pronto ad aiutare a rispondere alle domande. Qui fondamentalmente ci sono i coffee breaks più buoni dell'universo, quelli di Monaco di Baviera sono quello che sono, per cui sicuramente la qualità è molto più alta rispetto a Monaco di Baviera. Il clima è quello che è, nonostante oggi sia molto piovoso, c'è molta attività, l'università è un covo di attività culturali per cui è molto viva e sono contenta di essere qui. Quindi meglio Cosenza che Monaco? È diverso, magari i tedeschi preferiscono Monaco, ecco la cosa che ci manca sicuramente è la barca di soldi che hanno i tedeschi, noi ci insegniamo. Grazie. E sono venuto a vedere i vecchi amici praticamente. Qui abbiamo intervistato poco fa tua figlia, anche lei si è laureata in fisica dei plasmi con Pierluigi Veltri. È un caso? Sì, è proprio un caso perché io non ho fatto niente, io non le ho detto nulla, le ho detto fa piuttosto fisica che matematica perché lei voleva fare matematica. Dopo mi ha ringraziato per questa scelta, però a fisica, poi io già ero andato a scuola, quindi non ero più nel gruppo di astrofisica, quindi ha fatto il suo percorso da solo praticamente.
Certo, vabbè, un'influenza telepatica ci sarà stata, sicuramente. Dico che telepatica, perché non gli ho detto vai, non gli ho detto nulla. Se lui avesse detto non l'avrei fatto, non l'avreste fatto lei, insomma, questa è la cosa. Pierluigi, this was a great meeting. It was great to see you and all of your friends, and lots of different kinds of science, a lot of things I didn't even know that you worked on. And as usual, it's great to be here, great to continue our collaborations with all the Cosentini, and I hope that we have many more years of visiting you here to do lots of good science. Well, I guess Sergio was the first person here, young person, that I collaborated with a lot. But don't forget that Antonella came for 2 months to work with me and actually published more papers per week than Sergio did. But Sergio and I, we've been working together for, 11, 12 years now. And there's also some of the younger folks, I mean, Ciccio Pucci, Oreste Pezzi, Ciccio Pecora. Serena D'Alena came and spent a year with me, and now she's the editor at Physical Review Letters, as we know. So I've benefited greatly from having all this young talent come and work with me. But the groundbreaker, the pioneer was Sergio Cervedillo, of course. And he's right there, so we're continuing to work together, of course. So thanks for everything, Pierluigi. Sì, vengo dalla Georgia, però adesso sono venuto da America, ieri sera a pomeriggio. Da Washington. Sono molto contento di essere qui perché non siamo stati da 15 anni, troppo tempo. Questi anni erano uno dei più belli anni di mia carriera scientifica e anche come vita personale, perché avevo tanti amici come Gaetano, Fedele, Antonella, Nelina, Rosa e tanti altri, e Pierluigi sicuramente. E Pierluigi è molto bravo perché si vede che ha una gruppa essenziale, non tanti possono fare queste cose. Io sto a NASA Goddard Space Flight Center e faccio space weather, in italiano sarebbe tempo spaziale, e faccio queste cose in dipartimento di space weather. C'è un centro che si chiama Community Coordinated Modeling Center, come si dice in italiano, non so però. E abbiamo questi modelli di space weather che facciamo run. Qualcuno che vuole fare ricerca si può fare un modello e noi facciamo per loro gratis. E anche stiamo guardando sempre tempo spaziale dal punto di vista di NASA, e facciamo forecast di previsioni di tempo spaziale. Io sono laureato e ho fatto il dottorato qui in Calabria, ora sono all'Aquila, al Gran Sasso Science Institute, lavoro principalmente sui raggi cosmici, quindi mi sono spostato a energie un pochino più alte del vento solare, ma c'è ancora molta fisica del plasma, quindi ancora c'è modo di sfruttare le conoscenze e le competenze che ho acquisito in questo gruppo. Quali sono i tuoi legami con il Dipartimento di Origine? Sono legami forti, sono legami umani importanti che mi hanno dato tanto e insomma, spero che continueremo ad avere degli scambi. Ovviamente sono legami lavorativi, scientifici, perché il valore di questo gruppo è inestimabile nel panorama mondiale, quindi si lavora bene, quindi spero che questi legami saranno sempre fruttuosi e continueremo a lavorare insieme.